Ancora ben trovati nella seconda parte del nostro telegiornale, parliamo di calcio con le siciliane, partiamo dal Catania che metterà subito in campo nella partita di oggi contro l'Audace Cerignola tutti i nuovi acquisti. Il Catania un impegno che vale molto non solo per la classifica ma anche per il morale, la partita trasmessa in diretta su Telecolor. Tonino De Mana. A poche ore dalla firma, subito convocati Allegretto, Frisenna e Dalmonte e probabilmente in campo perché mister Toscano ha bisogno anche di loro. Contro l'Audace, di nome di fatto Cerignola, il Catania cerca punti per dare un seguito alla vittoria casalinga sul Giuliano ed un senso alla sua tribolata stagione vissuta sull'altalena per svariati motivi. La nuova rivoluzione è ancora in corso, il mercato si chiuderà lunedì sera, ma incombe l'attualità di una partita fondamentale per la classifica ed il morale. Partita che sarà trasmessa in esclusiva quindi in diretta e in chiaro su Telecolor, un altro regalo per gli appassionati di Fede Rossazzurra. Vecchi e nuovi sono stati a rapporto dal patron Pelligra che li ha incontrati nel corso della rifinitura a Mister Bianco. Mister Toscano darà fiducia a Di Tacchi e Guglielmotti tra i migliori contro il Giuliano e si affiderà all'esperienza di Dalmonte. L'ex salernitana, considerata l'assenza di Stoppa, è una valida opzione a Gimenez nel 3-4-2-1. L'alternativa è la conferma della formula con due punte con Montalto ad affiancare l'intoccabile inglese. In difesa probabile maglia da titolare per Del Fabbro, tra i pali confermato Dini. Calcio d'inizio alle 15, ma già alle 14 vi aspetta diretta stadio con le voci dei protagonisti del pre e post gara. Partita in chiaro ed in esclusiva per un appuntamento da non perdere. Differita integrale lunedì sera dopo la diretta dei festeggiamenti in onore di Sant'Agata che Antena Sicilia e Telecolor vi racconteranno con una lunga ed imperdibile maratona televisiva. Sempre in Serie C, vittorie casalinghe per Messina e Trapani, i giallorossi hanno superato per 2-1 il Latina dimezzando lo svantaggio in classifica, 4-2 invece dei Granata sul Potenza con la tripletta di Anatriello, il servizio di Sergio Colosi. Vince il Messina del nuovo corso, ma a segnare la vecchia guardia. Il 2-1 sul Latina firmato da Luciani e Garofalo matura in rimonta dopo il rigore di Peterman. La squadra di Banchieri, 4 punti in 2 gare, trascinata da Crimi, non è brillante, ma prima del riposo pareggia sempre dagli 11 metri con Luciani. Ritmi ancora più bassi nel secondo tempo. Meglio il Latina che mantiene l'iniziativa ma crea pochi pericoli. Ancora meno la formazione peloritana che però sull'asse Buchel-De Sena costruisce l'assist vincente per Garofalo. C'è tanto Messina nella vittoria del Trapani sul Potenza, che ha segnato l'esordio in panchina di Vincenzo Torrente, tripletta dell'ex giallorosso Gennaro Anatriello, che raccoglie la pesante eredità lasciata da Lescano e risponde sul campo in avvio con il sinistro vincente dell'1-0. Dopo il pareggio di Siatunis con Wika imperfetto, sorpasso con Anatriello di testa e prima del riposo l'attaccante segna ancora di sinistro. Nella ripresa quarta rete di Ongaro, altro acquisto di gennaio, prima del definitivo 4-2 dell'ex Messina Petrungaro. E adesso in Serie B, Palermo scatenato sul mercato. È fatta per l'attaccante Poyampalo, questa mattina ha sostenuto le visite mediche, in arrivo ci sono anche Audero e Mazzitelli, servizio di Marco Gullà. Se sul campo contro il Pisa è arrivata la seconda sconfitta consecutiva, sul mercato il Palermo è invece più che attivo. C'è tempo fino a domani alle 24. Intanto è fatta per l'arrivo di Poyampalo. L'attaccante finlandese questa mattina ha sostenuto le visite mediche a Torino e poi si dirigerà verso Palermo per aggregarsi ai suoi nuovi compagni. Il Palermo però non si ferma. Nel mirino del DS Osti c'è anche un portiere. Con il Como si lavora per il prestito di Audero. La trattativa è spedita e potrebbe arrivare a breve la fumata bianca. E poi un centrocampista dai piedi buoni, piace sempre più Mazzitelli che al Como non ha spazio. L'affare potrebbe andare in porto proprio a ridosso del gong della sessione di mercato. Osti cerca anche un esterno, ma il tempo, poco, diventa nemico. Intanto i rosanero dopo il capoe interno contro il Pisa hanno già avviato la preparazione in vista del match di domenica al Picco contro lo Spezia. Ci vogliamo tutti un bene dell'anima e questa è la cosa importante, che alla fine si vedranno i risultati, perché con lo spirito di unione e la passione che abbiamo arriveranno risultati importanti. Dobbiamo solo continuare a crederci e sudare, soprattutto perché solo con il sacrificio e la determinazione arriveranno grosse cose.
Questa è l'ultima notizia, a seguire il punto, il nostro telegiornale finisce qui, vi ringraziamo per averci seguito e vi auguriamo un buon proseguimento di domenica a tutti. Buonasera e benvenuti al TG Sicilia, le principali notizie di questa edizione. Fermato a Lanzarote alle Canarie il presunto aggressore di Salvatore Sinagra, il trentenne di Favignana ridotto in fin di vita dopo una lite in un bar. La provincia di Catania in arancione per l'allerta meteo di protezione civile ed in bianco per l'eccezionale grandinata che ha colpito i paesi pedemontani. A Torre Archirafi nuova esondazione del torrente Babbo. Situazione critica nel Messinese a causa del maltempo, frane, smottamenti e allagamenti, un centinaio gli interventi dei vigili del fuoco. Piove anche dentro il policlinico, domani previsto un miglioramento. Ronde serali a protezione degli autobus. L'AMAT a Palermo si tutela dopo le aggressioni ad autisti e le sassaiole contro i mezzi. Sempre nel capoluogo aggredito e rapinato l'autista di un pullman di linea. Catania verso Sant'Agata da domani e fino a giovedì su Antenna Sicilia, Telecolor e la Sicilia Web 50 ore di diretta per raccontare la festa. Il Catania perde 2-0 in casa del Cerignola, rossazzurri mai pericolosi e partita condizionata dall'espulsione di Frisenna nel primo tempo. Gli atenei contestati, servono rinforzi, il commento di Toscano a fine partita. Bentrovati, dunque, fermato a Lanzarote, nelle isole Canarie, il presunto aggressore di Salvatore Sinagra, il trentenne di Favignana ridotto in fin di vita dopo una lite in un bar. Il ragazzo è in terapia intensiva. Laura Spanò. Hanno subito una svolta le indagini sulla brutale aggressione di Salvatore Sinagra, il trentenne di Favignana aggredito e ridotto in fin di vita. Un uomo è stato fermato ieri sera poco dopo le 23 a Lanzarote, una delle isole delle Canarie, da agenti della Guardia Civile come presunto autore dell'aggressione a Salvatore, che attualmente si trova ricoverato in coma nell'unità di terapia intensiva dell'ospedale universitario di Gran Canaria Dr. Negrin. Il sospettato, del quale non sono state fornite le generalità, in queste ore viene interrogato dalla Guardia Civile, che indaga sulla brutale aggressione avvenuta lo scorso 26 gennaio in un bar di Playa del Carmen, una delle principali località turistiche dell'isola delle Canarie. Salvatore Sinagra ha una frattura cranica e lesioni profonde, è in coma e le sue condizioni sono gravi. Nelle ultime ore, ha spiegato il papà Andrea, arrivato sull'isola per stare con suo figlio, gli hanno riscontrato anche un'infezione ai polmoni come conseguenza del quadro clinico. Lo hanno bombardato di antibiotici e sta reagendo. Le indagini hanno avuto un acceleramento grazie anche all'interessamento da parte delle autorità consolari italiane che si erano messe a disposizione della famiglia Sinagra. Ora bisogna capire il movente. Parte dell'aggressione era stata ripresa dall'impianto di videosorveglianza del locale, anche se le immagini non erano molto nitide. La telecamera esterna infatti non è fissa, ma di quelle che ruotano, e ha filmato solo le parti finali dell'aggressione. Annunciata dagli esperti meteo, un'eccezionale ondata di maltempo si è abbattuta nel catanese. Pioggia e grandine dalla costa ai paesi pedemontani. A Torre Archirafi nuova esondazione del torrente Babbo. Tonino De Mana. La provincia di Catania in arancione per l'allerta meteo di protezione civile e in bianco per l'eccezionale grandinata che ha colpito i paesi pedemontani. Strade ricoperte di ghiaccio e disagi per gli automobilisti, per alcuni in via Fisichelli a San Giovanni la Punta, a cui si riferiscono le immagini, è stato necessario l'intervento dei vigili del fuoco. Polizia municipale impegnata a disciplinare il traffico in una zona già interdetta per lavori di reggimentazione delle acque. Imbiancati anche Trecastagni, Pedara, Gravina di Catania e Tremestieri e Tenneo. La pioggia incessante, caduta prima dell'alba, ha allagato alcuni tratti della tangenziale di Catania e diversi punti della A18 e della statale 114. A Torre Archirafi è nuovamente esondato il torrente Babbo, con la via Simone Grasso trasformata in un vero e proprio fiume in piena.
Esasperati i residenti, che per alcune ore sono rimasti con il fiato sospeso, ricordando l'alluvione del 13 novembre scorso che aveva trascinato in mare diverse autovetture. A distanza di 2 mesi la storia si è ripetuta. Non accetto il fatto che in un posto già colpito per la seconda volta da questo evento calamitoso non si riesca ad intervenire in modo deciso ed evitare possibilmente altre disgrazie. Un territorio fragile ed ancor più vulnerabile quello adiacente al torrente Babbo, nel cui alveo erano in corso gli interventi per rimuovere un enorme tubo che serviva per convogliare le acque. Abbiamo cercato subito di arginare appunto il problema dell'acqua che si è infilata sotto al tubo e lo ha sollevato di quasi 1,5 metri, quindi il tempo necessario che ci vuole. E teniamo presente tutti quanti, il tubo è stato interrato negli anni 90, anzi negli anni 80 da quello che mi risulta. Ci sono state prima del 13 novembre altre 2 alluvioni, non si era mai intervenuto. Madre Natura, che si riappropria sempre del maltolto, ha fatto prima, facendo capire che con i cambiamenti climatici non c'è più tempo da perdere. Decine le chiamate ai vigili del fuoco per smottamenti e allagamenti. Maltempo in Sicilia, la zona del Messinese fa i conti con frane, smottamenti e allagamenti, un centinaio gli interventi dei vigili del fuoco. Piove anche dentro il Policlinico, l'appello del capo della Protezione Civile Cocina: evitare spostamenti non necessari, non posteggiare o transitare nelle aree a rischio. Domani previsto un miglioramento. Orazio Longo. Auto travolte dalla furia dell'acqua, Zafferia nel Messinese, persone intrappolate nelle case, pioggia e fango nell'autostrada A18. A Furcisicolo, nella zona ionica del Messinese, sindaco e assessore salvano un automobilista rimasto intrappolato in un sottopasso allagato. Situazione critica a Ortoliuzzi e a San Saba, dove a causa della trascimazione dei torrenti sono stati soccorsi con il gommone alcuni nuclei familiari bloccati. Più di 100 gli interventi dei vigili del fuoco, e queste sono le immagini della violenta tromba d'aria sullo stretto. Guardate! Ce ne sono 2, uno lì e uno qui. Pazzesco, pazzesco. La Sicilia ancora una volta martoriata dal maltempo. Le più colpite sono le zone orientali. Nel Messinese un fiume è esondato a Santo Stefano Medio, allagamenti e smottamenti a Giampilieri e Scaletta, chiusure lungo la statale 114 ad Aliterme per lo stradipamento del torrente Fiume di Nisi. Ma l'acqua non risparmia neanche gli ospedali, allagato l'ingresso del padiglione E del Policlinico di Messina. Botta e risposta tra i senatori Musolini e Faraone di Italia Viva, che parlano di vicenda ridicola. La replica del sindaco Basile e dichiarazioni strumentali e irresponsabili. Eolie isolate da sabato pomeriggio. Il capo della Protezione Civile Cocina ha sottolineato come grazie all'allerta meteo arancione non si siano registrati feriti e ha invitato i vigili urbani a sanzionare comportamenti imprudenti come quelli di parcheggiare le auto nelle strade limitrofe a fiumare e torrenti. Continueremo a seguire l'evolversi della situazione e ad adottare ogni misura necessaria, ha detto il presidente della regione Schifani. Le previsioni sembrano dire che il peggio dovrebbe essere passato. La permanenza di un'area di bassa pressione continuerà a mantenere condizioni stabili con venti forti e burrasca, ma l'allerta passa da arancione a gialla. Da mercoledì è previsto un altro peggioramento, però parliamo di un peggioramento di entità più lieve, con qualche annuvolamento e qualche pioggia che potrebbe bagnare a carattere localizzato il catanese. Ronde serali a protezione degli autobus. L'AMAT a Palermo si tutela dopo le aggressioni ad autisti e le sassaiole contro i mezzi. Sempre nel capoluogo aggredito e rapinato l'autista di un pullman di linea. Marco Gullà. Rapinato e picchiato mentre stava per terminare il suo turno di lavoro. A Palermo un autista di un pullman di linea è stato aggredito e rapinato in via Ernesto Basile, nella zona del parcheggio. Il dipendente di 59 anni aveva terminato la corsa quando è stato avvicinato dai due che gli hanno portato via il portafoglio dopo averlo spinto a terra. Le indagini sono condotte dalla polizia, aggressioni che ci sono state negli ultimi mesi anche nei confronti degli autisti di autobus del capoluogo siciliano. Infatti sono diversi gli episodi in cui i dipendenti AMAT sono stati presi di mira dai malviventi, così come i mezzi, spesso oggetti di sassaiole danneggiati da bande di ragazzini. E allora l'AMAT, per dare un segnale forte, ha pensato alle ronde serali nei mezzi di trasporto. Per porre fine a questa serie di violenza
posto che la sicurezza nel trasporto è una componente assolutamente essenziale, abbiamo pensato di far accompagnare i nostri autobus nelle zone della città più delicate da una ronda che assiste l'autobus lungo il percorso nelle ore serali e tardo pomeriggio. Ma Amat si potenzia, a breve il concorso per 100 nuovi giovani autisti. La boccata d'ossigeno per l'azienda arriva anche grazie ai 27 autobus elettrici di 8 metri che da domani, dopo mesi di attesa, percorreranno alcune linee. Sono dei veicoli abbastanza piccoli di 8 metri che quindi ci permetteranno in modo molto agevole di coprire i percorsi proprio del centro della città, servendo gli utenti, non inquinando, e quindi questo è per noi un grande motivo di orgoglio, soprattutto in questo momento in cui l'azienda ha ritrovato serenità anche da un punto di vista economico, finanziario, e questa è una cosa molto bella. Gli scontri fuori dallo stadio durante il derby Catania-Palermo e la morte dell'ispettore Raciti. Sono trascorsi 18 anni da quell'evento che ha segnato Catania e tutto il mondo del calcio. Simona Mazzone. È il 2 febbraio 2007. Allo stadio Angelo Massimino si gioca il derby tra Catania e Palermo. Si scaldano gli animi, si accendono i toni, cominciano scontri feroci tra le tifoserie. L'ispettore capo della polizia Filippo Raciti quella sera in servizio interviene per dividere gli ultras insieme ai colleghi. Si trova all'esterno dello stadio quando all'improvviso viene colpito a morte. Per l'omicidio preterintenzionale finiscono in carcere Antonino Speziale e Daniele Micale, condannati in via definitiva rispettivamente a 8 anni e 8 mesi e a 11 anni di reclusione. Speziale viene scarcerato nel 2020, Micale torna invece in semilibertà poco prima del Natale del 2018, dopo aver scontato oltre metà della pena in carcere a Catania, con un residuo di meno di 2 anni. Secondo la ricostruzione dell'accusa, quel giorno diversi tifosi del Catania avrebbero tentato di sfondare il cordone di sicurezza delle forze dell'ordine, creato per impedire il contatto con i sostenitori della squadra avversaria. Durante gli scontri Speziale e Micale avrebbero lanciato contro gli agenti un sottolavello in lamierino che, colpendo Filippo Raciti, gli avrebbe provocato una lesione mortale al fegato. Il decesso dell'ispettore, all'epoca quarantenne, avviene dopo il ricovero dell'ospedale Garibaldi. Da quel giorno la vedova dell'ispettore, Marisa Grasso, ancora profondamente ferita da quel dolore, si batte contro la violenza negli stadi in nome del marito. Il caso di presunti abusi sessuali che scuote la diocesi di Piazza Armerina continua a far discutere. La Chiesa rompe il silenzio con le parole di Monsignor Giuseppe Baturi, segretario generale della CEI, che durante la trasmissione Il Punto assicura: non stiamo con le mani in mano. Intanto il vescovo Rosario Gisana attende il processo per falsa testimonianza. GR Italia. Vicende come queste ledono la credibilità degli uomini di Chiesa, ma non stiamo con le mani in mano. Con queste parole, Monsignor Giuseppe Baturi, segretario generale della Conferenza Episcopale Italiana, ha affrontato ieri, durante la trasmissione Il Punto, il caso di abusi sessuali e dell'insabbiamento che scuote la diocesi di Piazza Armerina. Una posizione netta la sua, che arriva dopo giorni di silenzio e ribadisce l'impegno della Chiesa nel fare luce sulla vicenda. Baturi ha espresso la vicinanza della CEI alle vittime e la necessità di accertare la verità, garantendo la piena collaborazione con eventuali iniziative del Vaticano. Noi stiamo affrontando il tema, pensi che nei 2 anni di Covid abbiamo coperto tutto il territorio nazionale con i centri di ascolto e i servizi per la formazione degli operatori per la tutela dei minori. Solo in quegli anni del Covid 2000 e 2022 abbiamo formato più di 20.000 persone in tutta Italia. Naturalmente poi lo sforzo ha continuato e continua ancora, lo faremo anche con degli studi, con la formazione, partecipiamo a un tavolo governativo sul tema in modo che il nostro sforzo si sappia connettere con lo sforzo delle altre componenti della società. Un tema che secondo il segretario generale della CEI va affrontato con ogni mezzo perché ormai è divenuto un problema globale. Non è un problema solo per la Chiesa, è un problema della società, anzi statisticamente bisogna
bisogna riportare le cose nella loro giusta dimensione, ma noi un solo caso è di troppo e quindi faremo ogni sforzo, ma lo vogliamo fare insieme a tutta la società. Nessun commento diretto invece sulla posizione del vescovo di Piazza Armerina Rosario Gisana, rinviato a giudizio per falsa testimonianza nel caso che coinvolge Don Giuseppe Rugolo, ma la Chiesa sembra avere i riflettori puntati sulla diocesi siciliana. Nei giorni scorsi, infatti, la Santa Sede ha inviato l'arcivescovo di Gorizia, Carlo Roberto Maria Redaelli, come visitatore apostolico per valutare la situazione e riferire direttamente a Papa Francesco. Intanto il vescovo Gisana si dice sereno e attende l'inizio del processo a maggio. Tuttavia la sua posizione si complica anche alla luce della condanna espressa da diversi vescovi siciliani. E domani a partire dalle 10 su Antenna Sicilia Telecolor e la Sicilia Web prende il via Devoti Tutti. In 50 ore di diretta il racconto, le immagini e la voce della festa di Sant'Agata. Molte le novità di quest'anno nel rispetto dei devoti che seguiranno da tutto il mondo. Roberta Lunghi. Ancora poche ore e poi sarà Devoti Tutti. L'attesa maratona televisiva su Antenna Sicilia Telecolor e in streaming sulla siciliaweb.it, che permetterà di seguire la festa di Sant'Agata nelle 4 giornate dal 3 al 6 febbraio, prende il via proprio domattina alle 10, con in diretta l'uscita della carrozza del Senato e la processione per l'offerta della cera. Dalle 19 i fuochi e lo spettacolo musicale in Piazza Duomo. Il 4 dalle 5 del mattino la messa dell'Aurora e il giro esterno di Sant'Agata. Il 5 febbraio sarà la volta del giro interno del Fercolo con l'imperdibile processione in Vietnea, i fuochi del borgo, la salita di San Giuliano, le suggestioni del canto delle monache benedettine e il rientro in cattedrale. Sarà uno sforzo produttivo senza precedenti, volto a incontrare il desiderio del pubblico collegato in tutto il mondo di poter vedere e seguire Agata in tutte le fasi di una processione commovente dove si concentra il cuore dei devoti catanesi e l'ammirazione generale. Saranno aumentate a 50 le ore di diretta, con un arricchimento di contenuti inediti sui social. Tra le novità dell'edizione 2025 la possibilità di seguire la processione del giro interno del Fercolo del 5 febbraio anche in piena notte. Più festa dunque, pochissime e brevissime interruzioni pubblicitarie, una scelta editoriale precisa nel rispetto dei devoti, dei telespettatori e dei partner commerciali. E poi la risposta certa alla consueta domanda: un Niea Santa? In tempo reale, con assoluta precisione, collegandosi alla siciliaweb.it, basterà infatti cliccare sull'apposito banner che aprirà una mappa del percorso segnalando la posizione del Fercolo. E adesso una pausa, tra poco la pagina sportiva. Bentornati, adesso il calcio. Il Catania perde 2-0 in casa del Cerignola. Rossazzurri mai pericolosi e partita condizionata dall'espulsione di Frisenna nel primo tempo. Segnano Salvemini e Campomaggio. Gli etnei sono stati contestati dai propri tifosi presenti nello stadio pugliese. Marco Carli. Il Catania ribadisce ancora che le squadre di vertice del campionato sono lontane, in classifica e anche per rendimento. Rossazzurri sconfitti a Cerignola, i pugliesi che hanno un'idea di gioco collaudata cercano il palleggio fin dall'inizio di una gara che è comunque condizionata dall'espulsione per doppio giallo di Frisenna nel primo tempo. Fino ad allora il Catania arroccato dietro non produce ma non rischia più di tanto. L'ingenuità dell'ex Messina in campo dall'inizio per un febbricitante De Rose si somma all'infortunio di Dal Monte, apre la strada ad un secondo tempo senza storia con la squadra di Raffaele padrona del match. Prime fasi di studio con il Cerignola che come sempre fa girare il pallone, ma la prima occasione arriva su piazzato di Ascic con il colpo di testa di Visentin che finisce al lato. Dal Monte deve fermarsi per infortunio, al suo posto entra il giovane Corallo. Poco dopo il Catania resta in 10, Frisenna si fa espellere, fallo su Visentine, seconda ammonizione. Il Cerignola in superiorità numerica prende ulteriormente campo e nella ripresa ci prova con Coccia che di destro spedisce al lato un pallone che staziona nell'area di rigore rossazzurra. Su azione d'angolo arriva il vantaggio dei padroni di casa. Salvemini tocca verso Dini che probabilmente interviene quando il pallone è già entrato. Arriva comunque anche la deviazione di Paolucci a ribadire l'1-0 per la squadra di Peppe Raffaele che ha subito un'occasionissima per il raddoppio. Su tiro di Ascic riesce ad intervenire Dini, ma il pallone resta lì ed Andrea incredibilmente colpisce il palo, porta vuota. Il Catania in 10 non riesce ad imbastire una reazione e quando si sbilancia in avanti lascia spazio alle ripartenze dei pugliesi. Su una di queste il pallone viaggia sulla sinistra e viene messo fuori area dove ha postato Capomaggio che trova il bellissimo gol del 2-0 con un destro che finisce direttamente all'incrocio. I tifosi del Catania presenti al Monterisi contestano lanciando fumogeni e petardi in campo e abbandonano
abbandonando anzitempo lo stadio è l'immagine della delusione costante che suscita una stagione negativa. Adesso sentiamo le dichiarazioni del tecnico toscano nel post partita. Molto tatticismo, è una partita molto equilibrata fino all'espulsione. Poi secondo me l'arbitro ha commesso 2 errori, uno sull'espulsione e uno sulla trattenuta di Salvemini, dove essere espulso anche lui. Ci sta, come sbagliamo noi possono sbagliare anche gli arbitri, però poi la partita è cambiata, in 10 uomini poi diventa difficile. C'è questo mercato che bisogna intervenire. Davanti siamo pochi, le assenze poi si fanno pesare, quindi dobbiamo rafforzare questa squadra e faremo il massimo ogni giorno per far sì che arrivino più risultati possibili. È normale che il momento è questo, la situazione è questa, bisogna migliorarla. Vittoria casalinghe per Messina e Trapani, i giallorossi hanno superato 2-1 in Latina dimezzando lo svantaggio in classifica, 4-2 dei Granata sul Potenza con tripletta di Anatriello. Sergio Colosi. Vince il Messina del nuovo corso, ma a segnare la vecchia guardia. Il 2-1 sul Latina firmato da Luciani e Garofalo matura in rimonta dopo il rigore di Peterman. La squadra di Banchieri, 4 punti in 2 gare, trascinata da Crimi, non è brillante, ma prima del riposo pareggia sempre dagli 11 metri con Luciani. Ritmi ancora più bassi nel secondo tempo. Meglio il Latina che mantiene l'iniziativa ma crea pochi pericoli. Ancora meno la formazione peloritana che però sull'asse Buchel-De Sena costruisce l'assist vincente per Garofalo. C'è tanto Messina nella vittoria del Trapani sul Potenza, che ha segnato l'esordio in panchina di Vincenzo Torrente, tripletta dell'ex giallorosso Gennaro Anatriello, che raccoglie la pesante eredità lasciata da Lescano e risponde sul campo in avvio con il sinistro vincente dell'1-0. Dopo il pareggio di Siatunis con Wika imperfetto, sorpasso con Anatriello di testa e prima del riposo l'attaccante segna ancora di sinistro. Nella ripresa quarta rete di Ongaro, altro acquisto di gennaio, prima del definitivo 4-2 dell'ex Messina Petrungaro. Palermo scatenato sul mercato e fatta per Poyampalo, che questa mattina ha sostenuto le visite mediche. In arrivo ci sono anche Audero e Mazzitelli. Marco Gullà. Se sul campo contro il Pisa è arrivata la seconda sconfitta consecutiva, sul mercato il Palermo è invece più che attivo. C'è tempo fino a domani alle 24. Intanto è fatta per l'arrivo di Poyampalo. L'attaccante finlandese questa mattina ha sostenuto le visite mediche a Torino e poi si dirigerà verso Palermo per aggregarsi ai suoi nuovi compagni. Il Palermo però non si ferma. Nel mirino del DS Osti c'è anche un portiere. Con il Como si lavora per il prestito di Audero. La trattativa è spedita e potrebbe arrivare a breve la fumata bianca. E poi un centrocampista dai piedi buoni, piace sempre più Mazzitelli, che al Como non ha spazio. L'affare potrebbe andare in porto proprio a ridosso del gong della sessione di mercato. Osti cerca anche un esterno, ma il tempo, poco, diventa nemico. Intanto i rosanero, dopo il capoe interno contro il Pisa, hanno già avviato la preparazione in vista del match di domenica al Picco contro lo Spezia. Ci vogliamo tutti un bene dell'anima e questa è la cosa importante, che alla fine si vedranno i risultati, perché con lo spirito di unione e la passione che abbiamo arriveranno risultati importanti. Dobbiamo solo continuare a crederci e sudare, soprattutto perché solo con il sacrificio e la determinazione arriveranno grosse cose. E per questa edizione è tutto, grazie per averci seguito e buona serata.